Non so se hai sentito la canzone di Francesca Michelin, dice il titolo Padova può ucciderti più di Milano. Onestamente non so cosa sia il termine razzismo, se non un modus pensandi che appartiene non ai padovani, ma forse a tutti coloro che hanno poco cervello. Pertanto non so se è proprio di Padova o se tutto il mondo dovrebbe cambiare orientamento. Poi essere razzisti al giorno dopo, al giorno d'oggi, credo che sia fuori moda. Ho vissuto degli episodi di razzismo anch'io. Che tipo di episodi, se ha voglia di raccontarci? Beh, niente di che, però commenti dal genere sei troppo bianca per essere brasiliana. Quindi quasi un razzismo al contrario. Non lo so, non lo chiamerei così comunque. Per la mia esperienza, no, io mi sono trovato bene a Padova, però so anche che Francesca non è mai scontata, quindi. Appunto, dovrò rivedere un attimo la Allora, canzone. adesso va a Sì, ascoltarla. adesso certamente ci vado. Razzista la città di Padova. No, direi proprio di no. Però ci sono grossi problemi di delinquenza. A me fa paura. Ho due figlie e mi fa tanta paura. La mentalità è straaperta a Padova da un punto di vista del razzismo, ecco. Non penso sia una città razzista. Io adoro Francesca Michelin e non so come mai abbia detto così, forse ha le sue ragioni. Non farei di tornello un fascio, come si suol dire, quindi. Io non sono razzista, sono padovana e quindi, anzi, sto con un ragazzo brasiliano, quindi sono l'esempio di una padovana non razzista. È un po' nel personaggio della Francesca Michelin, perché anche in questi anni diciamo che si è molto battuta per difendere i diritti che, diciamo, nella sponda di destra sono ancora indietro nell'accettare, ecco. La gente a Padova è anche molto gentile, ho visto che eravamo in testa a tutte le classifiche per le persone più gentili. Alcune persone sono molto razziste.